Se fosse stata una giornata come quella del 31 dicembre assolata, sarebbero stati sicuramente molti di più a tuffarsi in mare allo scoccare di mezzogiorno del 1 gennaio. Celle o Pumblio, temperatura dell'acqua, non proprio proibitiva a dire il vero, accetara a festeggiare il nuovo anno con quella che è una sorta di rito scaramantico, un nutrito culpo di persone su invito del club alpino italiano. Prima il tuffo e poi panettone e spumante per augurarsi un 2022 che faccia dimenticare in modo definitivo un anno che non è certo da incorniciare per quel che ci è regalato. A pochi chilometri di distanza, alla stessa ora, anche a Salerno, stesse scene. Qui il bagno di Capodanno è ormai una tradizione consolidata. Vito scaramantico serve? Serve sempre, anche per questo periodo abbastanza duro. Speriamo che sia un anno il 2022 più sereno e che ci toglie di mezzo questo benedetto coluna di lusso. Vabbè, distanziamento rispettato, tutto. Distanziamento. Dobbiamo valorizzare questa nostra risorsa. Salvatore, da quanti anni siete che... Eh, stiamo prima la mascherina di Babbo Natale. Eh, la mascherina ci vuole. Forse siamo già sui 16-17 anni, siamo arrivati. Questo è forse il meno freddo dei Capodanni. Eh, diciamo, abbiamo visto... Di peggio. Di peggio e di meglio. Siamo stati a volte fortunati. A volte l'abbiamo fatto che c'era proprio... Anche la neve. Anche la neve da terra. Eh, però è tradizione, quindi è una cosa che facciamo tutti gli anni. E va fatta, va fatta. Porta bene? Devo dire la verità, a me sì. Già che non ne ci sono mai pigliate niente. Dopo il bagno... Eh, ecco, scaramanticamente parlando. Già questa è una fortuna. Babbo Natale, il cappello si è bagnato alla fine. Sempre, è sempre lo stesso da decenni che portiamo. Quindi ci ha portato fortuna prima, ci porta fortuna dopo. L'anno prossimo stesso appuntamento, stessa ora. Ore 12, Lido Colombo. Chi vuole ci si unirsi, siamo lieti di farlo. Se è tutto va bene saremo qua. Sempre, sempre. Sempre. No, se è tutto va bene. Auguri a tutti di buon anno. Grazie. Buon vero. Buon vero. Buon vero. Buon vero.